5, 4, 3, 2, 1, via! 6 sinistra, su salto lunga, stringe su crinale, con salto. 120. Tieni la destra, in 5 sinistra lunga, stretto su dosso. In 6 destra, 80. Su crinale lungo, in 6 sinistra, stringe dopo l'incrocio, 30. 4 destra, stretto su crinale, non tagliare, 5 sinistra, apre lunga, in 6 sinistra, 30. 4 destra lunga, stringe su crinale, 50. Non tagliare, 4 sinistra, in 6 destra, in 6 sinistra lunga, 30. 6 destra, su crinale, apre molto, molto lunga, in rallenta, 6 sinistra lunga, su dosso. In 3 destra, su crinale, dosso. In 4 sinistra lunga, in 1 destra, apre lunga, asfalto. Non tagliare attraverso i covoni, tieni la destra, su 30, 1 destra. Apre su crinale, ghiaia, 50. 5 sinistra, in piatto destra, su crinale. Apre lunga, stringe su salto, in 5 sinistra, su crinale. Stringe molto lunga, in 6 destra, 50. 4 destra, molto lunga, apre piatto su crinale, in 6 sinistra. In 6 destra, in attenzione, 5 sinistra, su salto, 50. 6 sinistra, molto lunga, stringe su dosso, 50. 4 destra, lunga. In rallenta, 6 sinistra, su crinale, 30, 1 sinistra, non tagliare, 30. 6 sinistra, 100. 3 destra, lunga, stringe, tronchi fuori, apre su crinale, 50. Stretto, 6 sinistra, su crinale, molto, molto lunga, su incrocio, 30. Tiene in centro su salto, in 3 sinistra, lunga, stringe, 80. Piatto destra, su crinale, molto, molto lunga, 30. 3 destra, lunga, apre, 80. 5 sinistra, su crinale, molto lunga, attenzione, stringe, 3. In 4 destra, lunga. In 4 sinistra, in 4 destra, non tagliare, 120. Rinali, in 5 sinistra, stringe, in 4 destra, lunga, su incrocio, al centro. 6 sinistra, molto, molto lunga, 170. Attenzione, 5 lunga, stringe, 4. Rallenta, 50, svolta non vista, 1 destra. Apre, molto lunga, su crinale, 160 su dossi. 4 sinistra, molto, molto lunga, stringe, 5 sinistra, apre, 80. 4 sinistra, al covone, non tagliare, 30. Curva non vista, 2 sinistra, attorno covoni, salciato. In non tagliare, 3 destra, 3 sinistra, e 1 destra, stringe, salciato, attorno covone. 30, 1 destra, non tagliare, 2 sinistra, 40, 2 sinistra, attorno covone, asfalto. 160 sul traguardo, 50, allo stop. La tappa è stata dura, ma è sembrata veloce. La tappa è stata dura, ma è sembrata veloce.